Cari amici, bentrovati. Oggi per la rubrica Siciliano Doc cominciamo a parlare della poesia castellammarese, avvalendoci dei preziosi testi della compianta Rosa Maria Ancona. Sigla. Tra i poeti dialettali castellammaresi del nostro recente passato, alcuni erano semi-analfabeti, ma capaci in modo prudente d'affidare, seppur stentatamente, alla carta la fatica del loro cuore e del loro ingegno. Intorno agli anni 50 si coltivava in Castellammare del Golfo, nel negozio d'ottica del fotografo Peppino Barone Cairone, originario di Palermo, il culto della poesia in vernacolo. Con forte sentire il poeta ci lascia un piccolo testo che è felice trionfo di immediatezza e appassionata declamazione. Castedda a mare mio, quanto si bello, foro li fati chi ti fabbricaru. La prima cosa ficero un castello e a ripa di lumare lo pusaru. Cuvene docu e visita scupedro, trova l'incanto du giuriddo raro e non ti lascia più. Resta cuttia per chi ci pascia amore e fantasia. Si esercitava in Castellammare del Golfo questa passione poetica con tutto il gioco intellettuale delle sue schermaglie, alle quali si prestavano anche i più colti, quali il professore Francesco Leone ed il medico Nicolò Fontana. Famoso è in Castellammare più per fama orale che per la conoscenza dei suoi testi scritti il poeta musicista e fotografo Castrense Navarra. Egli incarna il sentire di un umanesimo frustrato in un luogo circoscritto e socialmente rassegnato, ma di lui diremo più avanti nelle prossime puntate. Il tempo ha coperto di polvere ogni residua leggenda poetica, poi lu Iardinaru Vincenzo Ancona e lu Vardaloru Peppino Calega. Di lui ci ritagliamo l'occasione per lamentare l'assenza della comunità del raduno poetico siciliano a Scopello. Esso era incontro fra cantori siciliani ed aveva il pregio e la singolarità di far giungere nella cittadina del Golfo le 21 voci poetiche più accreditate dell'isola. Puntuale arrivava dall'America il poeta emigrante Vincenzo Ancona, che tesseva fili di nostalgia fra il paese natio e la ricca America. Non per nulla egli sarà più tardi definito poeta bilingue. Ci onoravano poeti quali Nino Ferraù, l'eclettico ambasciatore della poesia, Giovanni Formisano e Peppino Denaro, direttore di quel mitico Potucunto. Dalle pagine del suo spassoso giornale vernacolare parlava a proposito ed a sproposito con voce popolare e rappresentava la tensione civile di quel periodo in Sicilia. Nella prossima puntata, cari amici, parleremo di Camillo Caiozzo, a cui sono attribuite le parti di Turriciano. Grazie quindi per l'ascolto, per averci seguito. Alla prossima puntata.